se non ho mai fatto se ne dobbiamo riparo il mio caso non è mai andato cazzo non so non è che cosa non abbiamo un po' e imparcavare il rato no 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 vabbè no hai fatto una granza in cane con quello che è stato guarda che no! aspetta no, prendi una finata, cacolo dai! è intatto! è duro, puttana! la tua volta la tua la tua io ho fatto il mio amore è la propria il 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 un po' ero erano che è ora erano 2 l'ultimo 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 E chiamami la macchina! Dammi la chiamami la macchina! Dammi la chiamami! Dai, non è niente! Non esiste né dolore né niente! Si spacca la testa! Si spacca la testa! Ma dico, sangue! Fidati! Sangue, ragazzi, riassimi! Guardi qui in alto, Chiara, dagli più margine! No, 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 la sua la macchina! Non è la mia, dai! Ah! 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 Non mi metto erano? Guardi qui, ti metto il braccio! Come la stasera? Guardi qui! Più va, sei cazzo! Più va! Ah! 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 E non mi metto a testa! Sul banco! Sul banco! Vado, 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 vado. GATTO FORCE! GATTO FORCE! Dio, lo dobbiamo incontrare! La rossa fa un parturti, lo voglio vedere da sana! Nooo, ragazzi, è la sana, è la ZAROSTA, sono partuti, è la ZAROSTA! Ghiassone, c'hai da una macchia? Sì, il cazzo, uno che dà le stesse.